La Schecter TSH1 è una chitarra elettrica a 6 corde con struttura 7 neck. Il corpo e il manico sono in acero, la tastiera in palissandro, con scala 24,75 pollici, 22 tasti medium e in tarsi rettangolari in madreperla. Monta due mini humbucker Schecter Superrock, ha due controlli per il tono, due per il volume, uno switch coil tap e un selettore a tre posizioni. Il ponte è un Tom Prostom, più S-Tail, le meccaniche sono Groover. La Schecter TSH1 La Schecter TSH1 Grazie a tutti. Grazie a tutti.